nuovo appuntamento con la Biblioteca Provinciale Claudio Augusta di Bolzano ed in particolare abbiamo come ospite oggi sul canale YouTube il relatore professor Adel Jabbar. Con Adel Jabbar torneremo indietro di alcuni decenni per affrontare un tema che è ancora molto attuale ed è quello della parità di genere. In particolare ci agganciamo a questa conferenza per sottolineare quelli che sono alcuni aspetti, alcuni obiettivi dell'Agenda 2030 siglata nel 2015 e tutt'oggi molto attiva e soprattutto molto impegnativa per 197 stati che devono, attraverso un accordo siglato, cercare di raggiungere entro il 2030 17 obiettivi che riguardano la sostenibilità del vivere su questo pianeta. Tra questi, in particolare, ed è quello che ci interessa oggi con questa conferenza, con questa testimonianza di Adel Jabbar, ritorniamo al tema della parità di genere, della salute, della sanità e della, igiene. Infatti, con la testimonianza della una storia molto particolare di una donna scrittrice che però prima di diventare scrittrice, quindi di testimoniare, di lavorare per diffondere la conoscenza, per combattere certi pregiudizi nella cultura in cui si muoveva, ma anche per diffondere certi messaggi in maniera più diffusa, ha svolto l'attività di medico. E prima ancora è stata una ragazza, diciamo, rivoluzionaria perché ha dovuto conquistare la propria autonomia, la propria dignità e soprattutto la propria professionalità in un contesto che di sicuro non l'aveva e non la stava agevolando. Non mi dilungo molto, ma vi invito anche attraverso questa conferenza a riflettere su quelli che sono gli obiettivi dell'Agenda 2030. Sono obiettivi che ci riguardano tutti da vicino e ai quali noi possiamo contribuire quotidianamente per il loro raggiungimento. Un caro saluto, rimanete sintonizzati con la Biblioteca Provinciale Claudio Augusta di Bolzano che vi metterà a disposizione oltretutto una ricca e articolata bibliografia cartacea oppure online. A presto! Oggi vi parlo di Nawal Saadawi, una delle più famose donne egiziane, scomparsa di recente, precisamente il 20 marzo di quest'anno, all'età di 90 anni. È stata una figura e continua ad essere un personaggio che divide il mondo arabo tra coloro che li adorano e coloro che la vedono come fosse una emanazione del diavolo. Io, sono entrato in contatto con Nawal Saadawi ancora adolescente, primi anni giovanili, negli anni 70, nella mia città natale, Baghdad, leggendo un suo libro, forse anche era il primo libro, del titolo La donna e il sesso. Un libro ha suscitato tante discussioni, tante dispute, anche perché trattava temi assolutamente sensibili, temi delicati, ma soprattutto anche scritte da una donna. Quindi temi come il corpo della donna, la sessualità e poi l'infibulazione, quindi sono temi su cui si cercava, di non affrontare assolutamente. Ma chi è Nawal Saadawi? Nawal Saadawi, una scrittrice, una intellettuale araba, è un medico psichiatra. Questa professione ha influenzato molto la scrittura di Nawal Saadawi, il pensiero di Nawal Saadawi, ma soprattutto questa professione ha dato a Nawal Saadawi
come dire, è diventata una fonte di informazione e di conoscenza rispetto alla società egiziana. Nawal Saadawi nasce in un villaggio a nord del Cairo nel 1931. In questo villaggio passa i suoi primi anni di infanzia. Nel libro Dissidenza e Scrittura, Nawal Saadawi così descrive il suo luogo di nascita. Il villaggio era poverissimo e mia nonna, la madre di mio padre, era una povera contadina che lavorava molto duramente per provvedere ai suoi 7 figli, un maschio e 6 femmine. Ovviamente la vita sociale, economica e culturale del villaggio era molto arretrata. Un esempio, mia nonna, che si ribellava al re e agli inglesi, però non mandava sua figlia a scuola. Le 6 figlie rimasero al villaggio a lavorare sodo nel campo per mandare a scuola mio padre. Quindi mio padre, che era l'unico maschio, ebbe il privilegio di andare a scuola al Cairo e di passare dalla classe povera, contadina, alla media borghesia. Chi si era sacrificato per questo? Le sue 6 sorelle e la sua madre. Quindi già Nawal Saadawi comincia a prendere coscienza di una serie di aspetti poco lineari già della sua prima, diciamo, infanzia. Dopo poco tempo, Nawal Saadawi si trasferisce a Alessandria a seguito del padre che era insegnante, quindi è stato trasferito per svolgere la sua attività nella città di Alessandria. La città di Alessandria è una città sul Mediterraneo, una città cosmopolite, plurireligiosa, è sempre stata una città, come dire, aperte verso altri mondi. In questa città Nawal Saadawi fa un secondo passo verso una maggiore consapevolezza, e ancora siamo nelle scuole elementari comunque, però la ragazza, la bambina, era già molto sveglia, molto curiosa, e quindi in questo ambito scolastico instaura relazioni con le altre bambine che non sono musulmane, che sono copta cristiana, sono ebrea, e quindi già questo rispetto alla vita precedente del villaggio ha rappresentato un passaggio radicale nella coscienza, per la coscienza di questa bambina. Nawal Saadawi, come diceva prima, una ragazza sveglia, conscia anche dell'importanza della scuola e dell'educazione, e quindi lei si cimenta molto nell'ambito scolastico e di conseguenza ha avuto sempre degli ottimi risultati, un ottimo rendimento scolastico. Ciò permette a lei di ottenere come dire, un risultato sufficiente per poter studiare nella facoltà di medicina al Cairo. Quindi diciamo qua un terzo passaggio importante nella vita di Nawal Saadawi, quando nella facoltà di medicina incontra, come dire, la città capitale, incontra insomma la società, soprattutto l'alta società, quelli che potevano permettersi di studiare medicina, le donne erano rarissime, e quelle che erano presenti o quelle che erano allora alla facoltà di medicina apparteneva alla società assolutamente, diciamo, molto dell'alta società, no? Quindi allora Nawal Saadawi, come diceva prima, nel villaggio si rende conto del divario tra maschio e femmine. Nella città di Alessandria scopre la pluralità religiosa e culturale del paese e della città, ma anche
e quando andava nella città di Alessandria in giro col papà, ha assistito in diversi momenti alle manifestazioni che venivano organizzati contro il colonialismo inglese, quindi qua prende coscienza anche di qualcos'altro, no? Dell'ingerenza straniera. Invece nella città del Cairo prende coscienza della divisione di classi, le classi alte e la massa di poveri. Quindi questi tre elementi diventano elementi fondamentali poi nel percorso seguente nella vita di Nawal Saadawi. E Nawal Saadawi si laurea nella metà degli anni 50 come medico, esercita questa professione per 3 anni e poi c'è stato il cambiamento, diciamo, a livello politico, viene un governo, diciamo, anticoloniale, capeggiato, guidato di Nasser, il quale promuove un programma per affrontare, come dice, la malattia che affliggevano la popolazione, soprattutto la popolazione povera. E Nawal Saadawi aderisce a questo programma che è stato chiamato medicina sociale. E quindi cito ancora, sempre del libro Dissidenza e scrittura, cos'è la medicina sociale? La chiamavamo medicina sociale perché la salute è un diritto. Ricordo che entrai nel sindacato medico, fui eletta dal sindacato generale in Egitto, avevamo tanti nuovi slogan. Dicevamo la salute è come l'aria, dovrebbe essere data gratis alla gente, il contadino non doveva pagare per la salute, non dovevano esserci cliniche private, ero un medico e avrei potuto essere ricco, però dicevo no. Non ho intenzione di avere una clinica privata, andrò al villaggio e combatterò la malattia. E con me c'erano tanti giovani dottori. La professione di medico permette a Nawal Saadawi di conoscere bene la parte più intima e ricondita della società egiziana, soprattutto le condizioni in cui versavano le fasce deboli, in particolar modo le donne. Questa profonda conoscenza della società diventa, come dicevo, come ho già accennato, diventa una fonte importante per la scrittura e per la produzione letteraria di Nawal Saadawi. E quindi una scrittura sicuramente impegnata, critica, che Nawal Saadawi cercava in tutti i modi di far conoscere le contraddizioni e le ipocrisie e le ambiguità della società in cui viveva, denunciando il sistema patriarcale, classista da un lato, ma anche l'interferenza e l'ingerenza straniera, o meglio dell'ex potenze coloniali. Soprattutto dopo la fine del periodo di Nasser, l'evento di Sadat, Nawal Saadawi ha cominciato ad avere di grossi problemi, soprattutto con l'apparato governativo e l'apparato giudiziario. Sadat, stiamo parlando degli inizi proprio degli anni 70, si è disgustato molto della politica di Nasser, soprattutto per quanto riguarda i diritti sociali, e inaugura la politica cosiddetta dell'apertura, che in poche parole vuol dire aprirsi al modello economico occidentale con un'ondata di privatizzazione. Oltre ciò, Sadat si è avvicinato, per avere anche un consenso politico, si è avvicinato ai movimenti religiosi
Quindi Nawal Saadawi nel 1972, a seguito della pubblicazione del libro che ho citato prima, La donna e il sesso, viene licenziata dal Ministero della Salute, dove lavorava come medico. Però, come si dice, non tutto il male viene per nuocere. Nawal Saadawi ha utilizzato il periodo del licenziamento per dedicarsi alla scrittura. Quindi quel periodo lì diventa un periodo molto fertile dal punto di vista della produzione, un periodo proficuo, un periodo eccezionale. E quindi ha scritto molto Nawal Saadawi, trattando i temi, no, della società. Però più opera, più problemi con le giustizie. Infatti, dopo circa 10 anni, Nawal Saadawi finisce di nuovo, diciamo, in prigione questa volta. No? Finisce in prigione e ha passato in prigione 3 mesi insieme ad altri oppositori del governo di Sadat senza una denuncia formale. I problemi con l'apparato di sicurezza e con l'apparato giudiziario dell'autorità egiziana non sono finiti, anzi si sono andati a acuirsi, perché Nawal Saadawi è una donna particolarmente coraggiosa, quindi affrontava con molta chiarezza, con molta franchezza sia le autorità politiche che le autorità religiose. Quindi negli anni, prima metà degli anni 90, ha dovuto abbandonare il paese alla ricerca di un esilio all'estero, perché è stata semplicemente minacciata dai gruppi estremisti religiosi. Nel 2001 viene denunciato nuovamente dalle autorità religiose egiziane per apostasie. Quindi qui siamo di fronte a un'accusa gravissima, però grazie ad una grande campagna di solidarietà internazionale Nawal Saadawi viene scagionata da questa accusa. La storia va avanti, la storia problematica, la storia sul piano giudiziario. Nel 2007 viene di nuovo accusata di blasfemia da un avvocato per un'opera teatrale che questo avvocato riteneva poco rispettosa della dignità divina. Nawal Saadawi ci ha lasciato, dopo tanti decenni di lotta e di impegno, ci ha lasciato una 50ina di libri, di cui circa 5 libri sono stati tradotti in italiano. Questi libri raccontano la sua instancabile battaglia contro il patriarcato, il classismo e il colonialismo. Così come nei suoi libri troviamo anche la testimonianza del suo impegno per sradicare l'analfabetismo e l'ingiustizia sociale. Questo impegno nell'arco dei decenni ha dato dei risultati degni di nota, naturalmente anche grazie ai movimenti sociali, culturali e politici in Egitto. Per esempio, uno di questi risultati, la messa fuori legge della pratica dell'infibulazione, anche se poi clandestinamente si pratica ancora, però sul piano oggi, diciamo, normativo è un reato. Così come pochi mesi fa le stesse autorità religiose hanno ritenuto che la tradizione o i detti attribuiti al profeta con cui giustificavano la pratica dell'infibulazione non hanno alcun fondamento. E quindi direi che Nawal Saadawi, oltre ai suoi 50 libri
che contengono il suo pensiero, la sua filosofia, testimoni e le sue battaglie, sicuramente rimarrà una figura indimenticabile su cui la società araba continuerà a discutere sul contributo che ha dato Nawal Saadawi. Ha aiutato molte donne a prendere coscienza delle proprie condizioni e ha aiutato anche la società a essere conscia delle proprie contraddizioni.